Cyrano aveva un grosso naso, così grosso che quando fumava gli si abbrustolivano sempre i peli delle narici e quando pioveva i baffi non gli si bagnavano mai. Cyrano viveva nell'epoca in cui le persone si sposavano a cavallo e combattevano con la spada. Le ragazze erano molto carine, ma non si lavavano quasi mai. I ragazzi non sorridevano perché già a 20 anni avevano perso quasi tutti i denti. Erano tempi terribili, soprattutto per quelli che si trovavano con un grosso naso. E Cyrano aveva un grosso naso. Cyrano aveva anche dei bellissimi occhi verdi, difficili vederli, però dietro a quel grosso naso. Avere il naso grosso non è diverso dall'avere le orecchie grosse o i piedi grossi o le guance grosse, se non per un particolare. Con il naso grosso si viene preso in giro da tutti. Per questo Cyrano dovette imparare in fretta a difendersi dai rompiscatole. Divenne così molto furbo, ma anche molto forte nelle risse. Capitava spesso che un rompiscatole scoppiasse in una risata. Ma guarda che naso da non credere! Cyrano gli rispondeva che nel suo caso non si trattava propriamente di un naso, ma piuttosto di un trespolo per i passeri, o una canna per la pesca e la carpa, o un trampolino per le cavallette, o un bastone per cacciare i mammut, o un telescopio per osservare la luna. Cyrano era anche un poeta, ma spesso il rompiscatole di turno non capiva nulla di poesia. Allora Cyrano lo colpiva sulla testa per rendergli più chiaro il concetto. Avere un grosso naso non impedisce di condurre una vita normale. Mangiare senza esagerare col pepe, bere con la cannuccia, dormire non è pancia in giù e innamorarsi è bene sì. Cyrano era innamorato di sua cugina Rossana. Gli avevano detto che non ci si può innamorare della propria cugina, ma tanto lui non avrebbe mai osato dichiararsi per via del suo grande naso. Cyrano era infelice allora.